Immagina di volare in elicottero sopra Riola Sardo e vedere dal cielo quella che sembra una normale azienda agricola. Ma quando atterri scopri che è una fabbrica della droga da 8 tonnellate. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Partiamo dall'inizio. I militari della Guardia di Finanza di Cagliari stanno facendo un normale volo di ricognizione sopra l'Oristanese, quando qualcosa cattura la loro attenzione. Nell'elicottero vedono una cooperativa agricola a Riola Sardo che ha qualcosa di strano. Decidono perciò di scendere a controllare e quello che trovano lì lascia senza parole. 4 serre, 6 capannoni e dentro 2600 piante di marijuana. Alcune alte 1,60 m, disposte in filari perfetti con sistemi di irrigazione automatici. Una vera e propria industria. Non solo, oltre le piante trovano 7 kg di marijuana, già pronta per la vendita, 40 kg di scarti di lavorazione e più di 2 kg di Kiev, che sarebbe la sostanza per fare l'hashish. In totale parliamo di 8 tonnellate di marijuana. Come ho appena detto, era tutto organizzato come una vera azienda. Filari ordinati, varietà diverse, sistemi di irrigazione autonomi. Insomma, era un'operazione industriale nascosta in mezzo alle campagne. Chissà quante altre aziende agricole apparentemente normali nascondono segreti del genere. E tu, guardando le campagne dalla strada, avresti mai immaginato cosa si potesse nascondere dietro? Per rimanere informato sulle notizie riguardanti la nostra isola, iscriviti e se il video ti è piaciuto lascia un like. Grazie mille per essere rimasto fino a qui e stammi bene.